Una curiosità Giacomo, Rage, come avete scaricato il gioco? Comprato Da Rockstar Game Regalato da Epic Store E lo hai usato il codice creatore iNub Abbiamo un codice creatore iNub? Sì Per ogni acquisto delle Surfshark Eh? Niente, mi fai gringiare Andiamo avanti, ti prego Per caso ho detto codice creatore iNub No, perché? Dicevamo, siamo tornati con una gara su GTA Mega Rampe Arena Yeah French Quality Quindi, mmm, che schifo Francesi Mmm, eeeh 2006 Berlino Non c'hanno manco il bidet Dai, cominciamo che ho voglia di rovinarmi il pomeriggio Allora Let's go Let's go Vabbè, vabbè, abbiamo capito che qua dovete mettermi in gabbia subito Eh Ciao Giacomo Via, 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 via Vederci Vederci Sono morto Sono morto È per un piacere Oh Attenzione in mezzo alle forbici Rimbalza correttamente Ma è tutta una rampa sta mappa? Ma c'è il checkpoint, ragazzi, a me sta un checkpoint Tieni Aia Credo di sì Aia Stupido Giacomo Volevo Ti sta bene Senti la macchina, eh, non ce l'ho fatto Attenzione, è già fallo Ma non frena un cazzo sta macchina Aia E spon piano, eh Permesso, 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 retromarcia, gambur Non va, non va È normale che se freni non curva? Eh, penso di sì Ok Ma frena, piano Ah, se frei non curvi È una macchina particolare degli anni che furono È senza l'ABS, dai Mettiamola così Ah, basta andare piano Ma è facilissimo Facilissimo Sono le mie gare Sono le mie gare Allora, spero che tu muoia nel gioco di GTA Raga, ho schermo nero io, cosa è successo? No Che vuol dire schermo nero? Hai crashato? No, ok, mi hai vissuto troppo forte a quanto pare Non usate l'acceleratore, avete visto? Giacomo Eh, no, guarda Ti vedo solo rotolare Sono Tony Hawk Guarda, non posso più muovermi Giovanni, aiutami Giovanni Tutto ok, Giacomo? No, tu Piano Oh mio Dio, ma sta parte Aia Muoviti Eh, prima tu, Rage Vai, prima tu Vada grandissimo, vada Stuck E via Ok, ci sono passato anch'io Raga, ma Rage, non vedi il checkpoint? No Come no? È ancora lontano Come no? È in fondo Holy shit Calma È come quando impari a sciare, no? Sesta cosa Cioè, vai giù Hai capito? A spazzaneve, pian piano Ti metti a uovo Senti il self suicide Piangi, chiami la mamma Stessa cosa Ma io non ho mai sciato, conta È come andare in bicicletta, Giacomo No, no, le gambe, conta Camper, quando vedi dei pali Dopo la rampa rosa Vai subito a destra Sei incagnato? Sì Vai subito a destra Se no non puoi più liberarti Ma guarda che ti puoi girare Ma sì che ti puoi girare Dai, ti do una mano, Rage Vai Lo faccio solo per te Dai Girati Non ce la fa Non ce la fa Mannaggia, Rage Che sfiga Tocca di ricominciare da capo Che sfiga, Rage Mi tocca E niente Io vado avanti Tanto per cambiare Ma voi avete visto un checkpoint o era una bugia? No, non ho ancora visto un checkpoint io Raga, la cosa è grave Perché io non voglio ricominciare da capo a questo punto Sono in mezzo agli alberi Ma io sono dietro a Camper Ma lo cazzo Ho un checkpoint Raga, no, fermi Ho un muro invisibile Io vado in quella sinistra Dai, non ci posso credere Porco di... Non ci posso credere Ho il checkpoint a due metri Ma sono bloccato In un muro invisibile Allora, quello... Allora, quello al centro E quello a sinistra Hanno un muro Quello a destra fate voi, ragazzi Vabbè, ma a destra è sempre stata la scelta migliore Comunque, se ci vuoi pensare Anche nel tempo Che cazzo Che gioco di merda Che gioco di merda Dai, damoci una mossa, Giacomo Una mossa Vabbè, me lo devi Vai, vai, veloce, veloce, veloce Vabbè, veloce, veloce Vai, uomo Sono per caso il primo, quindi? Molto bene, molto bene E dove c'è il missilone rosso, raga? Cosa è? Basta andare dritti? E lì, dove ci siamo bloccati noi Nel senso che tu attraversi quel tunnel Poi avrai una soluzione a più entrate Porte, ok E devi cercare la porta giusta Prova quella a destra Prova quella a destra No, raga, mi trollate? No, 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 è l'unica Raga, secondo me è da andare sul lato È anche secondo me, però prova a destra Fallo per il contenuto Che vuol dire lato? Eh, non devi prendere le tre porte Ma devi farlo a lato La destra è buona, raga, la destra è buona La destra è buona Era la destra, cazzo Ehm, raga, è bisogno al checkpoint Mi sa che vado avanti Cioè, non riesco ad aspettarmi sempre Che tu hai azzeccato solo perché Dai, l'ho detto noi Dai, vi vengo in conto Avremmo già finita la gara Se il gioco non fosse una merda Va bene Eccomi, Coso No, Coso Allora, Coso, Coso No, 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 no Coso Devo aspettare solo Andrea Devo aspettare solo Andrea Ok, grazie, Coso Oh, no, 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 Dio Vedo che hai fatto tutto da capo Io non c'ho io Zio, ma finisci la gara Non voglio ricominciare Cioè, io È come se l'avessi già fatta questa gara Va bene? No, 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 no Non voglio avere questa responsabilità Non serve che ci aspetti Vi sto venendo in contro Vi sto venendo a prendere, ragazzi Riesco a fare la gara al contrario Sei minuti di gara Ne cominciamo un'altra, se vuoi Se la completi ne cominciamo un'altra Ok, mi ammazzo In che senso? 50% del canale in più per camper Dai Giacomo, andiamo avanti Che questi sono scaosissimi Oh, la macchina col turbo pazzo Ah, ma è facilissima sta parte Va dritta E Giacomo, lo sto facendo io il conte Dovresti farmi vincere Vai, vai, corri Grazie, uomo Ma io penso che ci sia la scia O sbaglio Vi vedo Magari vi esplode la macchina Giovanni, è foto finish No, no, Giacomo Giovanni Spamma sto turmo Per il contenuto No, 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 no Giovanni Sto volando ancora Sto ancora volando Faccio un run Ma c'è Va ancora avanti sta gara Sì Ho fatto il checkpoint Ma non ci credo Ho fatto il checkpoint Fai schifo Let's go Non so come l'ho preso Penso che un run Andiamo Cos'è questo? Cosa siamo? Delle smart No, ma ragazzi Ma devi fare sette volte sta gara In che senso? Quanti giri sono? Scusa Non lo so Spero sia l'ultima Perché non è che sia Molto intrattenente Soprattutto se la sai a memoria Questa mappa Ormai Se la fai ad occhi chiusi Ormai Cheat Guarda che muro che ha preso Mi spostate? No Io che pensavo di aver vinto Invece Niente Ah, ok Ho preso il checkpoint Ma cos'è sta macchina? C'è un razzo? È uno shuttle? Attenzione Houston Abbiamo un problema Ok Oddio Cosa ho fatto? Sì, sì, sì Ci si può scrostare dai muri ragazzi Dovete continuare a barcolare a destra e a sinistra E poi Poi la macchina prende il volo No, sono caduto Ma no Ma che macchina è questa? Ah, però se la metto un giro Poi avendo il traguardo lì in fondo Aia Togliti Fai destra e sinistra camper Farla barcollare Sì, sì Barcolla proprio Se ti togliessi Riusci a farla retro E niente Giovanni Oddio Andiamo a respawnare Ah, tu devi respawnare Adesso io posso andare Perché non va la mia macchina? Perché te l'ho distrutta Giovane Sempetto che le smart sono una merda Costano solo tanto E fan cagare La mia mamma ha una smart E il parcheggio è comodissimo Non capite un gazz Anche andare con l'autobus Vai comodissimo a parcheggiare No No Non sei una parkurista No, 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 no Porco Porco chi? Dai dimmi Ah, io sono ultimo Ero primo, cazzo Ho detto Non li aspetto Non l'avessi mai fatto Come scusa? Ti aspetto? Meme morti Aia Ma perché mi sono incagnato qui? Cioè Ma Ma merda Merda Era il più forte a sta gara Era pensata per me Super giga easy In capaci edition Basta Ma è basta Che cazzo Sta gara non è difficile È solo che devi andare lento Per completarla E non ci voglio andare lento In spawn vai forte qua Ma sei pazzo Fidati di me Oddio cos'è esploso Cos'è esploso? Io ho finito la gara raga Devo finirla? C'ho il traguardo davanti Hai il traguardo davanti? Aspetta che sono anch'io forse Aspetta cinque secondi Ce l'ho quasi fatta Rage Ce l'ho quasi fatta Ok sono all'hashtag Sono all'hashtag Sono alla foresta di Giapponese Eh devo andare a destra A destra Aspettate che stiamo arrivando Io e in spawn Ok Ok Puoi completare la gara Vai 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 Competa questa gara Vai Rage Vai Rage Dai uomo Uno due Ah Esta di minchia No non ci credo Non No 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 Questo è uno scam No Mi ha derubato Mi ha derubato Ho usato me come freno E mi ha lasciato inchiodato Fine gara Grazie al cielo Grazie al cielo Mi sento un vincitore morale Per averla completata Per primo No Non sei arrivato Primo Giovane Il primo giro Per primo Ecco Tieni questo Tieni Ma siccome la gara di prima Era particolarmente corta Ne facciamo un'altra Questa Look out Difficult No Ma faccia sempre le super easy Disastro Quella di prima era troppo semplice Quindi rimediamo con questa Riuscito a fare pure un giro raga Era poco facile Ma cos'è sta Mestia Credo che sia tutto qui ragazzi Questa è la gara Facile Vada vada Aia Vada vada Dai Eh che cazzo Vabbè Ok si comincia bene Si deve prendere Raga non vorrei dire ma io ce l'ho già fatta Ma come? Troppa velocità Troppa Ah non erano solamente tre rampette Pensavo fossero solo quelle tre Eh sì Si dice la gara Ma raga ma io ne riesco manco a farla prima Eh attento se vai troppo forte ti trovi Dovete prenderla bene Dovete prenderla bene Io ce l'ho fatta Una volta Ok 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 Lo scavalla Giovanni Squadra speciale compra 11 Ragazzi Vi deve prendere Vi deve prendere Il cazzo Cortesemente Aspetta Aspettate Aspettate Ci vuole velocità ragazzi Ci vuole velocità Io sono velocità Facciamo il trenino Trenino Ragazzi Se non fate il trenino Io mi tolgo Non mi tolgo Qui indietro ancora Rage Sistemo io la cosa No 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 Io To vada pure Giacomo Ho sistemato la cosa L'abbiamo lasciato abbastanza spazio Oh No Quasi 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 No va bene Va bene No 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 Scam Ah pure io ce l'avevo fatta Ah mi hai scelto la macchina sbagliata ragazzi Era chiaramente un delta plano da usare per questa gara Chiaramente Chiaramente No ma cosa è successo Rage No ma porca merda Raga facciamo i turni Vedi il biglietto come alle poste Di Bello Oh Con che classe mi sono piazzato Non ci credo Troppo forte Dai Rimbalza Raga rimbalza Come devo fare Trovi una testata Immensa tristezza Ma come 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 Ho preso Cos'invisibile Vabbè Vabbè Giacomo c'hai proprio la mamma C'hai la mamma C'hai la mamma La freccia almeno Beati i ragazzini orfani che non hanno la mamma di Giacomo Ci arrivano in muta giù io Rage quitto Da qua è buono Da qua è buono Vai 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 Giova Manco ho preso la rampa Yes Ho vinto Raga posso vincere la mia prima gara Let's go Ci sono altri checkpoint Giovanni Ah hai già fatto Giova dove sei Eh sto volando Dove di sotto Si Giacomo c'ha fatto le tre rampette Giova Che vergogna ragazzi Dobbiamo Vergognarci Superati da Giova Vergonga Raga io vado avanti allora Perché mi sembra che qua Vada per le lunghe Raga ma cosa vi combino Gli ultimi tre checkpoint comunque erano i più difficili Ho sculato un sacco Ah Immagino Era difficile Io ce l'ho fatta Diciamo le cose come stanno Complimenti Giacomo Mi sei piaciuto Bella partezza comunque Non so come fosse possibile questo Raga tutti pronti Che è tempo di esultare Yeah Un applauso a InSpawn Che ha vinto per la prima volta Per la seconda Giacomo Una volta ho scammato Ragazzi via che per oggi possa bastare Ci vediamo Alla prossima Ciao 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 Grazie a tutti.